ecco qua barbara, enza, eros di spalle, geni non si vede, valentino dov'è, valentino lì in mezzo allunghiamo al massimo ecco lì qua spalse ciao This time. Grazie a tutti. Ehi, bimba! Eccole qua, le bimbe di nonno Dante! Le bimbe di nonno... wow! Batti 5 al nonno! Le bimbe di nonno Dante! Dai una botta a testa al nonno! Anche a Jenny! Bum! Bum! Aiaiai! Che monella! Ah basta! Vai a prendere! Dai dai! Corri corri! Non fermarti! Devi andare a prendere! Guarda il signore! Dai prendila! Dai! Ehi! Come nonno di la dà in testa! Eh? Dove vai? Dove vai? Que vai sempre per terra! Perra! Aarga! Ehi! Noostante! Aarga! Aarga!